Eccoci. Eccoci, soli, silenziosi, pensanti. Davanti a noi il tramonto si confonde, si mescola, si inebria, si insinua nel mare. Il rosso, il blu, l'arancio ci illumina il viso. Eccoci. Gli sguardi si incontrano, le parole non servono, le labbra si toccano, le mani si intrecciano, il cuore sprofonda dove il blu diventa più blu. Le parole non servono, il respiro profondo danza nel rosso, nel rosa, nel blu. Eccoci, un fascio di luce squarcia, illumina, scalda, quell'immenso mare blu. Eccoci. Siamo noi.